Ciao a tutti tazzini e tazzini di caffè tazzi adepti, io non sono Aglianozzo e questo non è l'uomo più bello, più affascinante del mondo, più super, più attraente, più fisico, l'uomo che salverà il mondo da tutte le malvagità, l'uomo che si chiama... Tutto il palpatino, ciao man, tutto a posto? Ben ti sei lavato un po' perché con queste butandine sono un po' sporche, allora tazzesissimi adepti, oggi ho il controllo io della serie, potrei fare tutto quello che voglio man, potrei fare il monto, tipo potrei... E scendiamo, ci facciamo una piccola minierina, cosa ne pensi? Mi sembra giusto, mi sembra giusto man Perché tra l'altro adepti abbiamo notato che il cibo cala vertiginosamente, non è proprio vertiginoso, come il sole in questo momento Esatto, quindi me scendiamo veloci... Sì man, se scendiamo... Ma carbone ce l'abbiamo per fare le torce? No, non c'è nulla E me non si vede più niente se scendi però eh Dai man, sto scendendo Ma non si vede me, nel video... Beh sto scendendo, eccolo a carbone, vedi l'hai chiamato? Buono, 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 buono Posso prenderlo? Sì, sì, prendilo, prendilo Fermo, non mi picchiare Prendilo, prendilo, fai le torce Beh stai fe... Ecco, e mi chiude dentro, ma si può Io c'ho il legno, dammelo a me il carbone, faccio le torce Beh, ma sta... Mi fai agitare, eh, mi agito io, beh, non mi far agitare Ti ho un po' di carbone Beh, nel carbone no, perché non sei cattivo Non ce l'ho il carbone più Ecco, questo è mio, questo è mio, questo è mio Ok, allora adepti io direi stiamo un attimo qua, ci facciamo il piccone e poi andiamo in cerca di cibo Luke, cosa ne pensi? È una cosa buona e giusta Ti piace la mia idea, perché poi tra l'altro, man, abbiamo distrutto pure il nostro castello Quel... No, cacchio, ho sbagliato, scusa Avevamo distrutto il castello, dobbiamo anche rifarlo, perché quello lì mi piaceva come castello Perché mi sa che diventerà la mia casina Dici? Cosa ne pensi? Sì, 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 man Cosa ne pensi? È buono, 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 buono Sì, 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 sì Ok, allora, io faccio qua, man, c'ho la craft Man, mi sto scendendo, eh Guarda che bravo Ben, sento il zombie Man, ho trovato un buco, scusa, vieni qua Aspetta, arrivo, scusami Faccio il piccone anche per te, Luke, vieni qua Ah, dici di cobblestone grande, man Sì, sì, fa il bravo, fa il bravo, però Tieni, Luke Grazie, man Fammi vedere cosa hai trovato Un buco, scendi E, man, non spingermi E, man, non spingermi E, man, non possono spingerti Scendo? Sì Oh, una miniera, man Abbiamo sbloccato un altro obiettivo Ma, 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 ma chi siamo? Non è una miniera Eh, sì, mica era entra in una miniera, man Non è una miniera questa Sei sicuro? E non vedo le cose di legno Non è una miniera, man Boh, a me sembra di sì No, devi vedere i pali di legno, man Però sono una miniera Ah, ok, scusate, adepti Sono alquanto ignorante in queste cose Prendo un po' di carbons Andamè Però, io sento Cioè, avviciniamo dagli zombie Eh, io sento ragni, invece, anche Anch'io E, ma, sento zombie, tra l'altro Quindi, vieni, man Ma, sono pesanti, gli zombie Cosa vuol dire pesanti? No, a me si ha mangiato leggero Dovrebbero essere leggeri Bene, dove sei finito? Sono qua Non ti vedo Ah, lì, ok, ti ho visto Aspetta che prendo il carbone Bene No, a me l'ha fatto danno, scusa Sei te che stai picchiettando Oh, aerobrine Beh, aerobrine No, ben, veramente, eh Non mi dire così Perché, adepti, c'è pure aerobrine In questa mappa, eh Sì, ma davvero Ben, chiudi lì, per favore Che palle, stai, che palle Chiudi l'acqua Eh, la sto chiudendo L'acqua L'acqua infinita Cosa? Infinita sta acqua Ben, vieni, dai Scavi insieme a me Ben, adepti, seguiamo le tracce Seguiamo le tracce, dai Ho sentito qualcuno, ben Dio scuro in questo mondo Contaminato dalla lava Dove sto andando? Men, ma è pieno di Oddio, men, c'è un nuovo materiale Sì, sì, sì Cos'è questo? Non so, non so Men, un buco No, no Oddio, è questa la miniera? Però Com'è no? Ma è la camera, men Men, c'è un sacco di roba qua, men Vieni Men, c'è un creeper Men Scappa Vieni, vieni, guarda Dove sei? Qua, dov'è il creeper? Ben, fai piano No, è di sotto, men Lascia aperti Tu raccetti tutto, men Aspetta, lo uccido Lo uccido io, lo uccido io Non ti preoccupare Sì, mi racconto Quanti sono? No, Luke, non puoi capire Quanti ca... Ecco, l'ho fellato Preso Men? Supporto? Arrivo Men, allora c'è tutta la comitiva Un bel trio Creeper, scheletro No, non chiuderla È carina, mi piace E me ne rompe, eh Men, ho finito le frecce Perfetto Ti spinge, dai che chiudo, men Aspetta Stai buono? No, fermo, fermo Ecco, l'ho chiusa Men, non l'ha chiusa Puoi riaprirla Puoi riaprirla quando vuoi Dai tranquillo Ok, scegliamo con calma, Luke Sì, ma quanti sono? Men, ma è usidiana quella Cacchio! Supporto! Supporto! Capitano! Non posso scendere, men Sono troppi Ben, hai visto? Ti ho aiutato? Ti hanno one-shotato Cioè, dai, ma si può Ben, dai, risaliamo Niente, Adepti Questo per me è troppo Io non posso neanche risalire Perché appena mi vedono Mi uccidono Veloce, corri Dai, vai, men Veloce Vai, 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 vai Ok, Adepti Quindi io direi Prendiamo un po' di materiali E vediamo come va Men? Men? Sì Dimmi Dimmi tu Te lo so Ciao, men Ciao Ben, allora, dai Su, sto prendendo un po' di materiali Però ci manca anche del cibo, eh E io ce l'ho Qualche cotoletta Deo sei Allora Ah, dammene un po' Ma che infame Ce l'ho detto prima Non mi ascolti E dai, dammi Sono qua io Sto prendendo tutto il ferro che sto trovando Grazie Anche dietro Ce n'è un altro dietro Ah, grazie Mi lasci le tracce Come Alice nel Pese delle Meraviglie Sembra giusto Men, ma ti giuro Si sente un concerto di zombie impressionante Eh, lì sotto mi sa che è pieno, eh Senti, prendiamo un po' di ferro così ci possiamo armare Bravo, bravo, bravo Possiamo fare le cacchine e tutte cose così E che qua in questa mappa è sparso tutto a caso Eh sì, bene, è tutto un po' casino, eh È come Alice nel Pese delle Meraviglie se ci pensi Sì, è uguale, men No? Cosa ne pensi? Non ne pensi Men, guarda quanta roba che c'è, oh È pieno, è pieno Cerchiamo Proviamo a risalire da dove eravamo sbucati Aspetta, ma che prendi tutto prima? Eh, sto prendendo Piano piano Con calma, men Non mettermi agitazione Vieni Dai, hai preso Ma anche il carbone devo prenderti tutto? Tutto, men Tutto vi prendo Guarda, guarda Ma mi spieghi questo blocco che cos'è Se è da qualcosa di diverso Ah, mi sa che sono decorativo, men Dici? Sì Cioè, hanno creato un blocco decorativo Eh, ne ho creati non solo quello, ma altri, mi sa Tutti solo decorativi Dici? Sì, sì Dai, Luke Ci sono io Aspetta che c'è altro ferro qua C'è pure il lapislazzuli, men Lo prendo? Eh, non mi fatti uccidere Non mi fatti uccidere, però Cosa ci serve il lapislazzuli, men? Boh, potrebbe servire Non sapevo Bene, rifacci quel Boh Boh, non saprei Ben, lava Ben, guarda Oddio, cosa ho trovato, Luke È ogni nozzo che scopre cose random Così, aspetta Vieni, vieni Dai, io direi a detti Facciamo una cosa tutta in miniera oggi E poi Dal prossimo Magari più tardi Eh, non lo so Qualcosa La lava Ah, ma è lava Non era niente di che Eh, non era niente di che Ben, ma non ho quanti sberaldi Eh, ho trovato Ti ho detto Ah, facciamo così, men Guarda Sì Qua, così Io prendo l'oro Ben, sta attento Potresti cadere Ah, l'oro non posso prenderlo, men Stai attento Potresti cadere Ho capito Mannaggia, men No, men Mi fai cadere Vai, men Che cado nella lava Ben, non cadere nella lava Lavati bene Vabbè, io la chiudo la lava Chiudi, chiudi Uh, guarda quanto ferro Qua, Luke L'obiettivo non deve trovare lava No Se ci vuoi Sì, men Allora chiudi la lava Ok Bene, sto prendendo un po' di ferro, eh Un sacco di ragnatele Men, le ragnatele servono per l'arco Giusto? Sì Occhio Uh, diamante, Luke Eh Ma che culo No, ma non chiudere tutta No, men Ma hai chiuso tutta la lava Ma certo, mi hai detto Chiudi la lava Mi fai sì No Ma ci poteva servire Eh, te ne sapevo io, dai Ecco, bravo Complimenti, eh Complimenti Adepti Facciamogli un applauso Magari ci poteva servire per qualcosa Che ne so, bene Luca, ho rotto il piccone Io direi risaliamo, dai Ma che risaliamo C'è un sacco di roba Fammi prendere il ferro Eh, dai, prendi te, man Io ti osservo Ma, questi diamanti Non possiamo farci un piccone al volo di ferro E prenderli tutti No, perché non c'ho nulla per farlo Cioè, potrei farla a workbench Man Non c'ho voglia Roblesstone Ho trovato l'origine degli zombie, man Ecco, bene, perfetto Quindi abbiamo trovato pure un dungeon Man, allora io direi Torniamo di sopra Ci armiamo e risaliamo Sì, sì, dai Ok Ciao, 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 ciao Man, secondo i miei sondaggi Dovrebbe essere giorno Dici? Sì Saliando da qua, dai Ok Vai, vai Sì, è giorno Proprio giorno Dove lo vedi? Beh, lì c'è la sabbia Non possiamo salire Allora sali da qua Buca di qua, man Aspetta, dai Fai qua Fai un buco qua No Fai un buco qua, man Qua Eh, buca, buca, dai Se vuoi, seguimi, eh Sì, sì, vai Dove cazzo uscire? Ma è quanto ferro hai? Tantissimo Tipo quanto? Un casino, man Vedi che giorno Non è giusto Ah, è perché c'era l'acqua, man Su sbucato dell'acqua Sembrava notte Eccoci Vieni, man E arriva un attimo C'è carbone Allora Tu fai la tua casina qua? Ah, ecco Dove è sprofondata la sabbia Ecco Sto facendo la fornese Ma fanno due Fanno due, man Due? Sì, faccio io l'altra Metto il Quello che ho trovato io di carbone Sì Allora Ferro tutto quello che ho Io lo metto qua, Luke Man, guarda che bella La piantina, cavolo Ti piace? Quale? Ma come si fa a metterla dentro? Sai che te la rubo? Mi sa che te la rubo Me la prendo E me la metto nella mia casa Sì, perché adepti Ho deciso che la mia casa sarà questa Ti piace? Quella Questa la mia? Certo Quella schifosa Guardate adepti E l'ho rimessa a posto Che bella la mia casina Ovviamente verrà ampliata E modificata Nel bel mezzo di tutto Chiudiamo la porta Alle persone che non conosciamo Ovvero a Luke E Facciamoci La mia workbench Che ho lasciato di sotto Luke Quale workbench? La mia workbench Ah che c'è il mio amico villico Beh, dobbiamo dare un nome Al mio amico villico Come lo chiamo? Chi chiamola? Come vuoi? Beh, lo chiamerò John Stum Ciao John Tutto a posto? Cosa mi offri? No, non puoi entrare Vai via Vai via Vai via Non ti voglio Ma si è rotto pure qua tutto Dai Lascia aperto Ben, andiamo ad esplorare un po' il mondo Aspetta, dobbiamo farci full iron prima Dici? Sennò moriamo già di mezzo iron Non dico full ma un mezzo Ok man Allora io mi faccio Ti ho rubato tutto E mi faccio la corazza Grazie man Ah che bella la mia corazza Luke Ah ma io ce n'avevo già una La vuoi? Ah se l'hai già? Sì dammi quello Allora dai Tieni Ti do questa scrausa Ecco la Ragazzi guardatemi Il messicano Come sexy spume sante Ben Ti rubo pure il letto Che questo era mio Me lo vado a dire Allora c'è sta testa La bella Questa testa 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 Devo farlo io Lo fai te? Sì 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 Perché io ritorno un attimo Nella mia casina Luke La mia casina È tanto bella La mia casina È proprio bella E che gli dimo E che gli favo La mia casina È troppo bella Bellissima Ma possiamo fare L'enchanting Nel mentre? No è troppo presto Dici? Allora Questo è il mio posto Quindi io direi Lì dorme che? Ma lì dorme John Quindi io metto il letto Qua da qualche parte Dove lo metto il letto Luke? Beh è molto piccolo Anche te Oh Su Ah Lo metto qua Nel mio letto No a me l'ho già fatto I ferro ce l'hai già? Cosa? I ferro ce l'hai già? Sì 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 Ma mi faccio full irony Ok Oh adepti Guardate che bello Man io sto Modellando Eh sì Io sto addobbando La mia casina Quindi direi che il mio obiettivo È Completato Che figata Man Posso mettere la piantina Sopra la wall Wow Guardate adepti Che figata Al mio posto Vi piacerà sicuramente Enzo Micio sarebbe fiero di me Chi? Sicuramente Dubbiamo Enzo Micio Ma chi è? Ma ti sei fatto già full iron Dammi qualcosina Ma Culati Perché Man risponde così? No ti posso dare i piedi dai Ok grazie Dai scendiamo in caverna A prendere i diamanti Man In caverna Caverna In caverna Ma no aspetta man Io non ho cibo Né nulla Ho due cotolette E dammene una No man ce l'ho Ce l'ho Scusami ce l'ho Buono andiamo Ok man Possiamo Potremmo andare Ma l'episodio è finito Davvero? Si è già finito Che scandalo ragazzi Che scandalo Quindi niente adepti Io direi Allora prossimo episodio Dungeon Lo fa Luke Dungeon e diamanti Dungeon e diamanti E poi Ritorniamo da me La sera Che sera Non si fa la sera Beh si fa festa la sera Mi sembra giusto Ci appartiamo Ok adepti dai Ci vediamo la prossima volta Ciao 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 Sono caduti giù dal burrone Sono all'ennozzo Del imperatore Mamma mia Che fracasso Questa serie È uno spasso Di solo Nonna argentina Precipitata giù In cantina Sono caduti giù dal burrone Senza pane Né mascarpone Riusciranno I nostri idioti Con indomito coraggio Sgranocchia Tutto al formaggio Gnammi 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 Gnammi